prepari, chef? What you making, chef? Maria, sto facendo un hip burger. I'm making a hip burger using our homemade burger patties con il nostro autoprodotto hamburger patty. Buonissimo. Questo è il nostro hip burger. This is our hip burger. Our beautiful homemade patty. Comes with lettuce. Sotto qua c'è la mayonnaise. There's mayonnaise on the bun, bottom bun. There's some beautiful fresh onion on top. Un po' di cipolla. And ketchup. Che cos'è un burger senza ketchup? Questo è il nostro hip burger. Ecco qua. Un omaggio a Gord Downie, cantante che non c'è più, from the hip. Un gruppo canadese fantastico. That's our hip burger. Excuse me, chef. Maria, non dire niente. Don't say anything, Maria. Lo so, mi sono dimenticato il pomodoro per il burger. Però gliel'ho rifatta al cliente con il pomodoro. So the hip c'è il pomodoro. Hai fatto bene. Grazie.